Sì, è un mare con... Dove sei, Lumaca? Sto qui, ti stavo aspettando Lumaca Ah, almeno non sono sul palazzo sbagliato Porca troia Grazie per la mano Tempo fa ero in un gruppo di artisti di strada Mi hanno insegnato a vedere la città in modo nuovo A muovermi in modo nuovo Non sono rimasta molto Erano più preoccupati di vendere t-shirt Che di lanciare messaggi Dici che ce la fai? Sì, certo E che ci vuole? Però non male, sai? Sì, lo so Ti mando qualche posto per cominciare Fatti onore Sì, sì, sì Giù, giù! Oh, ci credo che andrà in giro. Bellissima. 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 Mi dispiace, non sei male in l'emoto? No, è che sì... Merda! No, io... ...senti? Scusa... Ok, sì... ...mi dispiace... ...messisti sul prefiglio. Bisandia! Prendi una ciambella con un abbraccio. Ok. Ehi, levati da lì subito! Su! Mi trasferisco a Oakland. Non mi piace più stare in centro. Tutta questa ipocrisia borghese mi fa venire la nausea. La boria dei ricchi ha trovato un punto di contro con la vista. Giù la testa! Troppo sicuro! Com'è possibile? Ma che diavolo? Pronto! Qualcuno chiama il 911! Non scappare! Abbiamo solo delle domande da farti. Oh! Ah! Puoi ripetere? Oh! Attenzione! Carrazza di modi! Ecco come va a finire! Un momento solo, se non ti dispiace. Mi permetti di scansionarti? Ehi, scusa eh! No, io... ... ... che è successo? Che è successo? Anche Anche Che ... ... ... ... Sì, io... Con zucchero e peperoncino. E mettono tutte queste strumentazioni di sorveglianza in giro per la città. Non c'è problema. Non è niente. Non ti avevo visto. Tutto a posto. Scusa, non ti vincolo da strada. Oh, ah, beh. Mi è venuto un colpo. Ho già fin troppi problemi, io. Oh, ah, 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 ah. Oh, ah, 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 ah. Grazie a tutti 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 Ehi Grazie a tutti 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 Cosa abbiamo Grazie a tutti Grazie a tutti Unita Vedi Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Unita Forza Grazie a tutti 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 Grazie a tutti